Grottesco paesaggio. Di quel grottesco paesaggio che l'occhio umano mai ne vide, questa mattina ancora mi rapisce l'anima, da lontano, sul traghetto, l'indefinita e lieve immagine di maschere che si nascondono. Acque cariche di anni, di troppi ricordi e di promesse, la città antica e vissuta fatta da oro, marmo e acqua, questa città d'archi, palazzo infinito, pieno di vaste cascate che si fondevano con la triste volta dal bordo opaco. Vedere questa città attraverso un lieve vetro e dolci cateratte di lacrime amare. Non di verdi alberi, ma di marmo erano racchiusi i rii di Venezia. Venezia, architetto dei miei incantesimi, faceva scorrere la mia piccola mano sotto un tunnel interminabile di lacrime, le onde di un domato oceano, né il rosso né il nero. Niente sembrava iridescente. D'altronde non vi era altro, né sole né luna, neppure al limite del cuore per trasmettere luce a tali bellezze che risplendeva d'un fuoco proprio. E in quella terribile città vi era tutto per l'occhio e nulla per questo cuore, ormai stanco. Per quello vi erano solo singhiozzi di burlesche maschere antiche.